Cosa hai visto mamma? Cosa amore? Cosa hai visto? Hai visto il colombo? Sì? Oh tattino, cosa ti fa mamma? Cos'è che ti fa a tuo piede? Eh? Cosa c'è amore? Eh? Dov'è amore? Dov'è il colombo? Dov'è mamma? Eh? Tati? Dov'è il colombo, Topi? Dov'è mamma? Povero. Ci vuoi giocare amore? Sì? Tu te lo vuoi mangiare? Non ci vuoi giocare?